C'è il ritrovamento di un'altra persona, quindi le vittime salgono a 10. Le vittime salgono a 10, di cui riconosciute con identificazione sono 6, le 4 italiane e le 2 di nazionalità ceca. Il numero delle persone reclamate rimane a 5. Sul massiccio la quinta giornata di ricerche è iniziata prima dell'alba. Alle 6 gli operatori portati dall'elicottero erano già in quota, circa 3 le ore di operazioni a terra, coinvolti 14 uomini e 2 cani della Guardia di Finanza. La task force è specializzata, c'è il soccorso alpino trentino, quello delle Fiamme Gialle, dei Carabinieri, il centro addestramento alpino di Moena, della Polizia di Stato, i vigili del fuoco permanenti di Trento. Nel corso delle ricerche ci sono ritrovamenti sia di resti umani che di attrezzatura tecnica, subito consegnati ai RIS di Parma per le analisi di laboratorio. Le ricerche sono poi proseguite per questioni di sicurezza con i droni e si va avanti. Sulle ricerche si conviene di andare avanti fino all'estremo, nel senso che tutto il materiale biologico e tecnico che si riesce a rintracciare con i droni e con altre modalità lo si raccoglie e lo si va a repertare. Un conto le operazioni di recupero, un altro la delimitazione dell'area della tragedia. La strategia tra Veneto e Trento sarà comune. Stiamo elaborando un provvedimento assieme di chiusura in salvaguardia di tutta quell'area, dell'area ovviamente che è stata teatro della tragedia, e auspichiamo che a livello nazionale poi si attivi questo tavolo per un'eventuale riflessione con eventuali regole, ma lo dico fra virgolette in maniera in punta di piedi, che comunque dovranno essere elaborate dai tecnici. A monitorare la situazione, dicono da Bruxelles, è anche il Centro Europeo di Coordinamento delle Emergenze con il vicepresidente della Commissione UE, Maroš Šefčovič, che parla di un disastro legato al clima, un evento imprevedibile, conferma al momento anche la Procura di Trento che sta indagando per disastro colposo, ma i familiari di vittime dispersi non ci stanno. È il caso di Luca Miotti, fratello della guida Davide, attualmente disperso con la moglie Erika, che si dice pronto a costituire un'associazione dei parenti per chiedere la verità. Sabato intanto confermata la giornata di lutto tra Gordino e Val di Fassa. Io ne ho viste tante nella mia vita, ma questa è veramente brutta, è brutta per la dinamica, è brutta per come hanno perso la vita queste persone, è brutta per tutta una serie di dinamiche. Se poi penso che i potenziali vittime venete sono veramente la stragrande maggioranza, questo ti inquieta ancora di più.